Ciao ragazzi, sono Valentina Lattanzi e oggi sono qui con Marta e con Amelie, oh mio Dio! Abbiamo appena registrato il nostro primo incontro che vedrete sul canale di Marta Eh sì, dove Valentina si è molto commossa Stava venendo da piangere, avevo gli occhi lucidi, ma è impossibile non emozionarsi davanti ad una creaturina così Ma tu Gianni vuoi bene, io sono la tua zia preferita Tu ancora non lo sai Fai così Ma io sono la tua zia preferita Ma io sono la tua zia preferita Ma io l'amo di già Ma Chloe e Amelie non si sono ancora viste No, sarà un incontro epico perché Amelie è più piccola di una zampa di Chloe Esatto, Chloe sapete com'è bella materiale Essendo un'Harmstaff è bella, grossa, muscolosa, forte In confronto a me È un dinosauro Chloe Ma tu, quanto sei bella Cioè da che dobbiamo farci vedere bene? È tutto emozionato, guarda che tremo Amore, tu non devi tremare perché sei con la tua zia preferita E ti devo ancora fare un sacco di regali Pranchi che così vedremo la reazione Si un po' amo Chloe, la tengo perché non so come reagisce So che è bravissima Però boh magari le va sopra Poi col suo dolce peso Adesso vado a strapazzarmi Stavo dicendo Chloe Io mi sto confonendo la chiamocle Vedi, vedi perché ci sono troppi cani Comunque adesso vado a strapazzarlo un po' sul divano Vabbè, aspettiamo pranci Oddio, ti amo tanto Amelie Sai che sei Sai che sei molto dolce Guardati Sei anche così delicato Ciao amore, io ti vado No, è andata via Cioè, lei non la sento nemmeno se dorme con me Vero, guarda Non è che ha freddo per l'aria condizionata Non può essere Amore, ti copro io Io non copro la te È solo emozionata, secondo me, perché non sa dov'è Amore Vedi persone nuove Amore, prendiamo un giochino? Ti ricordi il video, quello che abbiamo fatto È vero, ragazzi Se ancora non avete visto il video che avevamo registrato io e Marta Tempo fa che c'eravamo scambiati i cani Mi ricordate? Andatelo a vedere Questa cosa fa troppo ridere Guarda il gioco Il gioco di Chloe è grande quanto tutta Amelie È più grande È più grande Dai Amelie, vai No Amelie, non lo mai Guarda che cosa ti tiro fuori Ma le tiro fuori tutti i giochi Vediamo Allora Amelie Ferma Guarda che cosa ti dà la zia Oh, però le piace Questo è nuovo Guarda Di Chloe Anche questo Ah, non ha mai sentito una cosa suonare lei La prima volta Oh, che cos'è? Scampo Amore, ho paura Se ne vuole andare Oh, come vai? Amelie, guarda che però Ho una cordicina piccolina Che è comunque grande quanto te Esatto Amore Amore Uno, due, otto Lei li prendo dei giochini dei gatti Che sono piccoli così Sì, bella Amore Quelli dei gatti sono perfetti Ciao Guarda amore, guarda Che bello Ha paura La voglio rubare Ah, me la vuole rubare raga No, perché devo recuperare tutto l'affetto che non mi ha dato Queen Capito? E vabbè, perché Queen si fa desiderare Però quando te l'avevo lasciata era stata buona Sì, era stata bravissima quella volta Eh, perché aveva visto che rimaneva da su Sì, infatti Ragazzi È Franci Ma non si vede nemmeno, dov'è? Oh mio Dio, amore, ho l'ansia E ora cosa faccio? E ora cosa facciamo? Amore, organizziamoci Cosa faccio? Quella mi salta addosso Amelie, ti la la metti Ok, Amelie la mettiamo un attimo di là perché se no è troppo La metto di qua? No, la mettila in camera, dai Non c'è niente che si può mangiare? Sì, c'è tutto che si può mangiare Ok Sì, c'è delle ciabatte Che a lei le piacciono Ciao, ciao Katamina Ciao Franci Ciao amore Buona fortuna Oddio, oddio Oddio, oddio Oddio, oddio Ah, oddio, oddio Chloé è piano Mi è tutta leccata È tutta, seduta Guarda che ne riesci Però c'è un problema Chloé ha il ciclo Ah, è vero Devo mettere le vuotandine subito Ma Chloé sai che c'è una sorpresa per te Adesso le mettiamo Se ne è già accorta Come sei trendy Con le mutandine da ciclo Guarda ma Non vedi questo si deve Questa la mettiamo qui Guarda, guarda la cucetta di Amelie Chloé È impazzita Calma Vieni qua, seduta No I giochi No Lascieli stare il pupazzino I giochi di Amelie Chi c'è? Non l'ha ancora vista Non l'ha ancora vista Chloé Chi c'è? Chloé, guarda Piano Piano Prova a metterla giù Perché se fai così ti salta addosso Vieni piano Guarda chi c'è Stai mangiando un pupazzino Solo sta mangiando Divorato Divorato Lascia stare i pupazzini Guarda chi c'è Piano amore Amore Gli ha dato i baci Dai bacini Chloé Bacini Si la alza col naso Sì Chi è? Chi è Chloé? L'hai visto? E voi i pupazzini, guarda No Basta Ma Allora, non piano Piano Chloé Dai bacini Ehi Piano amore Questa è stata le mani Guarda Come primo incontro è andata abbastanza bene Felicissima Chloé Ma quanti baci Sì C'è dolce Ci sarà Meli Pratice Amore Amore No E cosa fai? Piano Ma quanti baci È che Chloé è molto in ruin Piano E quindi c'è forte Amelie Come ti è sembrata Chloé? Ma non trema No, no Piano Non trema Non ha paura Amore Amore, hai visto che bella che è Chloé? È brava con te A parte che è un po' forte Prova a mettergliela più che te la tengo in piedi Chloé Piano, dai bacini Caccio Dai Oh, vada la mamma Ciao Sì Oh Piano Amore, vieni dalla zia È passato sotto Hai visto che bella che è Amelie? Dove vai? Chiappotta Nella cuccia di Chloé Ma Guarda quante piccole Qua cuccia Ma guarda Anche Amelie ha la stessa cuccia Ma un po' più piccolina Andiamo nella cuccia Andiamo nella cuccietta Dai Piano Metti qua Seduta Cuccia L'impresa Chloé è enorme Senti l'odore che è arrivata C'è stata un'altra pagina Ma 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 Piano Gio A cuccia Lei vuole darti sempre i baci, amo La solleva La solleva Li sto leccando la pata Chloé È meglio che si incontrano adesso Perché così anche in futuro Stanno d'accordo, no? Esatto, esatto Che così è Ma non trema molto Amelie Cioè tremava di più prima con l'aria condizionata Sì, sì Sì, ma poi lei era abituata, no? Con i laschi Sì No, non troppo, scusami Piano E' pratica Non per finta Ma veramente è pratica Nei bacini e basta, eh? Brava Carezzo anche quelle perché se no magari si ingelosisce Attenta, attenta Piano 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 esattamente 48 volte il suo peso Lei è mezzo chilo, tu c'è 24 Comunque a differenza tua Lei è molto più delicata L'incontro tra Amelie e Chloe Stato bene Piano Chloe la adora Amelie, secondo me ci deve prendere un po' Ci deve abituare, diciamo Ma secondo me diventeranno ottime amiche Ma Chloe deve capire ancora che è tipo Cento volte più piccola di lei, vero? Eh Chloe? Piano No, ma quanti baci gli sta dando? È fradice Io la amo Mi raccomando Andate a vedere anche il video di Marta Perché vedrete la mia reazione Davanti a questa Scriciolina È stata proprio una bella sorpresa Ma guardate Un'anima in piena Amore Quando inizia a fare i primi danni Se sembrerai E' vero Metterò questa clip Esatto Esatto Chloe salutami lì Sei qui eh Piano Il vostro incontro è finito È piano Vabbè ciao raga Un bacio Ciao Ehi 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 Via Via È scappata Ehi Ciao Ciao Ciao